Questa mattina è stata condivisa in giunta la proroga per l'utilizzo dei plateatici su stalli di sosta di tutte le 8 circoscrizioni fino al 10 di novembre. Sappiamo che ad oggi l'utilizzo del plateatico si ferma al 30 di settembre. È un intento di valorizzare l'aspetto commerciale, ma non solo, perché sappiamo che plateatico significa più vitalità, più turismo, più possibilità anche di utilizzare i luoghi della nostra città che in assenza del plateatico a volte e talvolta possono diventare dei luoghi bui e privi appunto di vita. Chiaramente bisognerà avere dei requisiti, bisognerà essere in regola con il pagamento dei canoni pregressi e bisognerà non aver ricevuto più di 2 accertamenti da parte degli organi di controllo per quanto riguarda situazioni di disturbo alla quiete pubblica. Questo chiaramente per creare anche una sorta di bilanciamento, nel senso l'amministrazione valorizza l'aspetto commerciale, ma dall'altra parte devono essere necessarie delle situazioni di correttezza nei confronti dell'amministrazione. Le tempistiche per quanto riguarda questo provvedimento? Il provvedimento partirà chiaramente già da questa settimana o al massimo la prossima, non sarà però una proroga automatica, quindi chi vorrà avvalersi di questa possibilità dovrà presentare una apposita domanda all'interno degli uffici del commercio che sarà poi vagliata a seconda dei requisiti predetti. Sono grandi opere infrastrutturali che erano state lasciate nel cassetto colpevolmente dalla precedente amministrazione, ci siamo ritornati lavorando molto bene, devo dire, con il presidente Zaia, con l'assessore De Berti. Variante della statale 12 sta andando avanti rispettando, anzi andando più veloce rispetto a quello che era il cronoprogramma amministrativo che ci eravamo dati. Variante della statale 12 significa la risoluzione di tantissimi dei problemi di traffico che ci sono nella parte sud della città e quindi a beneficio sia dei residenti ma anche di tutti coloro che utilizzano le strade di quella parte della città. L'alta velocità, come io l'ho sempre detto, vale per tutti a livello nazionale, cioè l'alta velocità porta con sé sicuramente dei fattori positivi perché è un volano fondamentale per la crescita economica di un territorio. Per noi porta anche in più il fatto che la nuova stazione dell'alta velocità porta in dote la riqualificazione di quella parte della città, quindi l'ex Caro Merci, per la creazione del più grande parco urbano che la nostra città avrà nei prossimi anni. E poi collegato al discorso delle Olimpiadi c'è questo collegamento tra l'aeroporto e la stazione che già era stato così messo anche qua in un cassetto perché non erano mai stati reperiti i finanziamenti ad hoc. L'occasione può essere proprio, ma è quella su cui stiamo lavorando anche e soprattutto con la Regione in modo molto insistente, può essere quella delle Olimpiadi e quindi richiedere quei finanziamenti, accedere a quei finanziamenti per creare questa linea di collegamento che servirà nel periodo delle Olimpiadi, ma servirà ovviamente poi per sempre per collegare in modo veloce la città con il suo aeroporto.